il cuore in mano, davvero con il cuore in mano. Abbiamo condotto, ho condotto insieme agli amici che mi hanno sostenuto in questa campagna elettorale, una bella campagna elettorale. Ho accettato sin dal primo momento con grande entusiasmo, con slancio, veramente con orgoglio la richiesta di essere candidato sindaco. E oggi che sono qui, che indosso la fascia tricolore, mi sento veramente onorata. Onorata di far parte di una bella squadra, e la squadra principale è senz'altro quella di voi, voi dipendenti comunali, dai quali mi aspetto veramente tanto. Io l'ho detto, l'ho urlato nelle piazze, l'ho urlato anche nei comizi, c'è qui tanta bella gente, tanti begli amici, tante persone che sono certa mi staranno vicine, perché dobbiamo inorgoglirci, essere orgogliosi, riscoprire il senso autentico della vibonesità. Le parole hanno un senso, onore, orgoglio, valori, sono parole forti che dobbiamo avvertire all'interno di ciascuno di noi, per noi stessi innanzitutto. Dobbiamo riscoprire la bellezza del nostro essere, la bellezza del nostro essere cittadini, la bellezza del nostro essere orgogliosamente cittadini della città di Vibo Valentia. E io mi auguro e sono certa, anzi, che voi farete la vostra parte insieme a me, perché non è possibile vedere la nostra Vibo in queste condizioni. Tutti quanti noi dobbiamo sentirci veramente animati dallo spirito di servizio, onorati dallo spirito dell'appartenenza e dalla voglia di andare, di fare e di portarci avanti. Dobbiamo tutti soffiare nelle vele della nostra città per condurla sui posti più alti della graduatoria. Il Sole 24 Ore ci ha assegnato la maglia nera, ma noi vogliamo conquistare la maglia rosa per la nostra città. Vogliamo portarla avanti ed abbiamo bisogno dell'impegno di tutti. Io vi chiedo impegno, vi chiedo attività, vi chiedo lavoro, quello stesso che farò io. Vi chiedo armonia soprattutto tra di voi, perché si lavora se c'è armonia, se c'è voglia di fare, voglia di esserci, voglia di dare. E vorrei che insieme a me anche voi riscopriste il piacere di andare a casa con l'orgoglio di dire: ho lavorato, sono stanca ma felice.